Sato, backflip, più due figure per Eido Sato. Va, vieni su. Che carica ragazzi. E allora, mentre la nostra giuria insieme ai piloti decide i due finalisti, andiamo con uno dei numeri più apprezzati, il famoso trenino che piace tanto al pubblico della Shell Arena. Si salta in fila indiana. Io penso che questo sia in assoluto il numero più bello, tutti insieme, solo per la Shell Arena del Show di Bologna. Il pubblico della Motor Show, usa la benzina per i nostri freestyler. Well.